Amici di Viva la Radio Network, questa sera siamo in compagnia del dottor Giuseppe Ayala, con grande piacere. Buonasera e benvenuto. Grazie. Allora, questa sera è a Cagliari, all'Auditorium del Conservatorio, sì, per una delle 4 tappe sarde di questo suo spettacolo. È una narrazione, è una trasposizione teatrale Diciamo del libro. Come si chiama? Si chiama, ha lo stesso titolo del libro, Esatto. Chi ha paura muore ogni giorno. Diciamo che è una pagina di quella forma del teatro, cosiddetto teatro civile, che oggi, no, da tempo ormai riscuote un interesse notevole. Allora mi è sembrato di aggiungere al veicolo del libro una forma di divulgazione di quella storia a cui io tengo molto. Ecco, proprio questo connubio libro-teatro è un nuovo modo di presentare le cose, perché si sarebbe anche potuta scegliere un'altra forma, che sul cinema o la fiction, visto che va molto di moda. Sì, no, io tanto avevo pensato soltanto di scrivere il libro, cioè non pensavo neanche allora, non avevo idea che ci sarebbe stata questa trasposizione teatrale, assolutamente. Mi era sembrato giusto, per varie ragioni, ricostruire in maniera molto puntuale e precisa la storia di quei 10 anni al Palazzo di Giustizia di Palermo, perché avvertivo che col passare del tempo, in qualche maniera, anche in perfetta buona fede, perché veniva distorta, mutilata in qualche maniera. So che lei è molto interessato al mondo giovanile, soprattutto per quanto riguarda l'educazione alla legalità. Sì. Secondo lei le istituzioni e la società civile stanno veramente raggiungendo questo obiettivo di educazione alla legalità? Il ruolo fondamentale in questo deve essere svolto da un'istituzione fondamentale che è la famiglia. Prima di tutto. Che insomma, stiamo scoprendo l'acqua calda, ma insomma scopriamolo. E indubbiamente un ruolo di supporto molto significativo lo deve dare la scuola. Diciamo che questa combinazione, questa felice combinazione tra il ruolo della famiglia e il ruolo della scuola è il modo migliore per veicolare un messaggio di maturazione sull'importanza della legalità in una vita democratica di un paese. Se io poi posso dare un contributo nelle scuole, parlando con i ragazzi, lo faccio con grandissimo piacere. È una forma, diciamo, di volontariato mia, ma ne ricavo, come dico spesso, anche una soddisfazione di tipo egoistico, perché io, quando ho finito di incontrare i giovani in una scuola, quel giorno io mi sono sentito utile. Come ultima domanda, per salutarci, volevo chiederle se ha un ricordo, una situazione particolare di Falcone e Borsellino che le è particolarmente cara. Il ricordo che mi viene spesso in mente, e si capirà perché, è una serata del 1984, eravamo, mi ricordo anche il nome dell'albergo, io non ricordo mai il nome degli alberghi, era l'Hotel Meridien di Copacabana, a Rio de Janeiro, dove eravamo andati assieme tutti e tre, e c'era con noi anche Ninni Cassarà. Eravamo andati dopo la dichiarazione di Buscetta per alcuni approfondimenti di indagine e quant'altro. E a fine giornata di lavoro, prima di andare a mangiare, andare a cena, ci siamo dati appuntamento al bar. Paolo Borsellino a un certo punto disse testualmente che non c'entrava niente. Secondo me, finché il maxi processo sarà in piedi, non sarà concluso con la sentenza definitiva, a noi non ci ammazzano. E spiego che Falcone e io rimanemmo anche un po' sorpresi, che non ci aspettavamo che affrontasse questo argomento, e lui spiegò anche perché aveva ragione, perché durante il maxi processo questi qua non hanno interesse ad alzare il livello di scontro con lo Stato, come inevitabilmente avverrebbe ammazzando qualcuno di noi, e poi soprattutto perché faranno di tutto, quando il processo arriva in Cassazione, palazzi romani per cercare la frase diceva, di aggiustarlo, cioè di indebolirlo. Falcone e io non abbiamo detto neanche una parola, ci siamo guardati in faccia con un po' un sorrisetto, perché eravamo sorpresi, però abbiamo pensato che avesse ragione, e indubbiamente l'aveva la ragione Paolo, per come sono andate poi le cose. Il 16 marzo 1992 viene ucciso l'onorevole Salvo Lima a Palermo, che diciamo con la mafia aveva una certa dimestichezza di rapporti, perché vogliamo essere eleganti. Il 30 gennaio del 92 c'era stata la sentenza definitiva del maxi processo in Cassazione, che aveva confermato tutti gli ergastoli a tutti i capi di Cosa Nostra e aveva confermato anche il resto della sentenza. Uccidono Lima. Io ero impegnato nella mia prima campagna elettorale
si votò ad aprile del 92, e io a marzo, quindi ero in piena campagna elettorale. Mi chiamò Falcone e mi disse: vieni domani sera a casa, che viene pure Paolo, che ne parliamo. E quella sera, come se fosse, come dire, tutto previsto, invece non lo era affatto, parlò Borsellino di nuovo, si collegò al ragionamento di Copacabana, come lo chiamiamo noi, e disse: a questo punto la sentenza definitiva c'è stata, può succedere di tutto. Così. E anche questa volta Falcone e io ci guardammo e non abbiamo detto niente, perché purtroppo anche questa volta aveva ragione. Io la ringrazio Niente. tantissimo per essere stato con noi. Vieni, Barbara Cadoni, viva la Radio Network, Cagliari.